Ciao! Grazie ai nostri video risparmi già molti soldi ogni anno. Risparmia anche sulle parti di ricambio della tua auto. Comprali sull'app Mr. Auto. La spedizione è gratuita. Spegni l'auto. Tira il freno a mano. Tira la leva di apertura del cofano e aprilo. Apri il serbatoio del liquido dei freni. Per cambiare le pastiglie del freno posteriore, dovrai sollevare la parte posteriore dell'auto e togliere le ruote. In tal modo avrai completo accesso alle pastiglie. Molla i bulloni delle ruote posteriori, solleva la parte anteriore dell'auto e appoggiala sui due cavalletti. Ti consigliamo comunque, prima di iniziare, di guardare prima il tutorial Sollevare l'auto in sicurezza. Dopodiché puoi togliere le ruote. Non dimenticare di metterle sotto l'auto. Prima di iniziare, sblocca il freno a mano, altrimenti l'operazione non sarà possibile. Sblocca la pinza del freno. Per farlo, usa una chiave a bussola con bussola da 13 e una chiave inglese da 15. Rimuovi le viti della colonnetta. Fai leva con un grande cacciavite piatto per staccare la pinza dal suo supporto e rimuovere le pastiglie. Lega un pezzo di cavo elettrico o un pezzo di spago a una delle spire delle molle delle sospensioni. Per evitare di rovinare il flessibile del freno, legalo alle sospensioni aiutandoti con il cavo che hai messo prima. Usa una chiave a bussola con bussola a brugola da 8 per svitare le viti del supporto della pinza. Rimuovi le viti e stacca il supporto. Usa un cacciavite a stella per sbloccare e rimuovere la vite di sostegno del disco. Infine, rimuovi il disco. Pulisci l'asse con una spazzola di metallo e dopo ungila con grasso al rame. Così eviterai che si rovini per ossidazione e faciliterai gli interventi futuri. Metti in posizione il nuovo disco, che avrai possibilmente già pulito con del detergente per freni e uno straccio assorbente per rimuovere la paraffina di protezione. Se il disco è verniciato, puoi inserirlo direttamente sull'asse. Adesso puoi rimettere in posizione la vite di sostegno. Usa un cacciavite piatto per rimuovere le molle antirumore. Usa una spazzola metallica per pulire le estremità del supporto delle pastiglie. Spalma del grasso ramato sulle estremità delle viti del supporto. Rimetti a posto il supporto della pinza avvitando prima a mano e poi, per bloccarlo, con una chiave a bussola con bussola a brugola da 8. Stacca la pinza. Spingi il pistone. Per questa operazione è indispensabile avere un ripristino pistone del freno, un attrezzo specifico che permette di spingere il pistone, ma anche di farlo ruotare su se stesso per riarmare il sistema di recupero di gioco del freno a mano. Inserisci le nuove molle antirumore. Ungi con grasso al rame la parte esterna delle nuove pastiglie e inseriscile nella pinza facendole scivolare. Metti a posto le molle delle pastiglie in modo che siano parallele alle pastiglie stesse. Adesso rimetti a posto la pinza e riavvita le viti della colonnetta. Spalma col grasso ramato la superficie del disco che è in contatto con il cerchio. Ricorda di togliere il cavo elettrico che avevi usato per tenere ferma la pinza. Ripeti l'operazione dall'altra parte. Dopodiché rimonta le ruote e fai scendere l'auto. Prima di riaccendere l'auto, ricorda di riavvitare il tappo del liquido dei freni.
Attenzione! Prima di tornare a usare l'auto, accendila e spingi il pedale del freno per riavvicinare le pastiglie al disco. Guida tranquillo e senza brusche frenate per i primi 50 km per non cristallizzare le nuove pastiglie. Operazione conclusa.